Il video di oggi ragazzi andremo a fare la Maschi contro femmine challenge Diversamente dagli altri video sarà Esisa diventa un maschio Chiamami Esiso Esiso va Ma pure io voglio diventare Esiso Divento Esisa in 24 ore Oggi amici ci trasformeremo in una donna Diventeremo Esisa per 24 ore Diventeremo finalmente delle donne E iniziamo la trasformazione Ciao a tutti sono Esisa Sì Wow Guardate quanto sono bella sono Esisa Oggi diventeremo Esisa per 24 ore E andrò a decretare quanto è bellissimo Ecrete rachi Ah vi volevo dire un'altra cosa Oggi sono Esisa quindi mi raccomando Druppate tanti cuori Sì sono diventato una donna Sono diventato Esisa Perché Esisa in queste 24 ore Mi ha pagato per diventare una donna Con 500 euro Guardate qui sì Quindi la challenge può partire Io donna Esisa Alla fine quando vincerò potrò shoppare Tutti questi soldi E diventeremo ricchi Su StumbleGuys Buongiorno amiche io mi chiamo Esisa E oggi andremo a decretare quanto sono forte Perché potrò shoppare 500 euro alla fine Metti miei occhiali super fighi da donna Perché solo noi camminiamo in questa maniera Andiamo avanti che nel prossimo video Andremo in tutte le nazioni A giocare a StumbleGuys Davanti al Duomo in Spagna E questa sera faremo una bella live Amici Esisi Esise No no Esise ed Esisi Esisa si è qualificata Mamma mia che bello Oh sì Soprattutto perché tutti questi soldi Me li avete donati proprio voi Ad Esisa Successivo Andiamo Nella Laser Tracker Vediamo se riusciamo a vincere questa partita Perché andremo a shoppare tutto Quindi Esisi ed Esise Pronti Dobbiamo saltellare tutto Sono pure senza i miei occhiali da sole Perché io Non posso vivere senza gli occhiali da sole Se no I ragazzi poi non mi scrivono più Mamma mia Mi sono divertita tantissima Sono andato a Gardaland con mio cugino E ho visto tante attrazioni E tanti bei ragazzi E Oddio mi stavo innamorando sempre Quindi Mi raccomando Lasciatemi un bel like Perché andremo a shoppare 500 dollaroni Ci siamo qualificati Esisa Esisa è perfetta Sì Sì Oh mio Dio Sono una donna Che bello Che poi andremo da Contis A fare femmine contro maschi Perché io sono diventato Una Donna Super Sì Guardate le mie tettine Sono la youtuber Più brave Più bella d'Italia Questo blocco Viola che mi identifica Perché andremo a decretare Se veramente siamo Le donne più brave d'Italia A giocare a Stambul Guys Guardate c'è un Funepi Ha riconosciuto La mia bellezza interiore Stiamo vincendo a Gardaland Soprattutto Sono morto Sono morta Mamma mia Sono morta Ma io sono esisa Oh sì Oh sì amici Io sono esisa E con me Niente è impossibile Adesso Faremo una bella vittoria Da donne Vittoria assicurata Cannon Klimb Una mappa per vere ragazze Importantissime come me Andiamo che ho questi capelli Lunghissimi Credo andrò dal parrucchiere A spendere i miei 500 euro E non su Stambul Guys Aiuto Allora ascoltate bene esisa Adesso Faremo la partitina Più epica di sempre Quindi iniziate a clippare Iniziate a darmi tutti i vostri cuori Perché vedremo che con jungle roll Esisa Vincerà tutto Sì Questa alla fine Li scioppiamo tutti Sisi ed esise Stiamo rimanendo Infangati E c'è questo Tronco roteante Che si sta muovendo Nell'acqua Ma ci sono tutti i player Davanti a me E non potrò neanche vincere Perché Aiuto Aiutatemi Sì Siamo perché Le esise Giampano tutte Poi mi devo dare Vaglia Non si fa Uno scambetto A una donna Aiuto Mi hanno dato un calcio Mi hanno toccata Aiuto Andiamo avanti Cinque playerini Si sono qualificati Fate qualificare Esisa Perfetto Mi hanno dato il cuore Sì Qualificato Sì È strabello Essere esisa Per 24 ore Si guadagna tantissimo E poi si è Super sexy Sì Guarda qua I miei capelli Sono Meravigliosissimi Stumble Stumble Siamo pronti A partire 3 2 1 E andiamo Esisi Esisi Perché A guardaland Mi sono divertita Veramente tanto Così tanto Che voglio portare Pure la mia esperienza Su Stumble Guys Voglio correre E saltare Come facevo A guardaland Urlavo Questa sera Mi raccomando Vi aspetto Che faremo Una bella live Soprattutto Sul mio pc MSI Sì Perfetto No mi stanno Buttando tutti fuori Ma forse sono esisa Un po' Scharsina Sul Tumble Guys Vediamo Se sono effettivamente Così forte Oddio Si sono qualificati tutti Round Terminato Ascoltatemi bene Esise ed esisi Questa È l'ultima partita Da donna E noi femministe Noi donne Ci faremo valere Su Stumble Guys Perché la nostra forza Sconfiggerà Tutti i maschi Con l'ultima partita Io esisa Dichiaro Decreto Che andremo a vincerci Tutto Soprattutto Il vostro cuore Sì Django Roll Pronti Mi raccomando Ragazze Tutte pronte A lasciarmi un cuore C'è l'arcobaleno Davanti a me Sperando che questo arcobaleno Non mi fermi Troppo Ok Aiuto Sono tutte in mezzo Ragazzi Fatemi passare Venevo a schiacciare tutti Aiuto Andiamo a vincerci Questa partitina Che noi Ci dobbiamo decretare Qualificare Mi hanno buttato fuori Aiuto No Esisa Esisi Mi ricordavo Fossi così scarsa Ok Andiamo a vincerci I nostri 500 dollari Da 24 ore Da Esisa Ho molta paura Dai fallo Ho vinco questo Ho vinco tutto Esise Quindi Andiamo subito A vincere la partita Qualifichiamoci Decretiamoci Come Settimi Qualificazione Sì E soprattutto Sto shoppando Sto shoppando Paint splash E il ruolo Della marmellata Andiamo subito Che mi piace tantissimo La mia marmellata Queste 24 ore Non passeranno mai Aiuto Rullo della marmellata In arrivo Ad ore 12 Dobbiamo cercare Di non essere smarmellati Perfetti Siamo caduti Nella marmellata Di fragole Ok Poi andiamo a destra Perfetto Così Smarmelliamoci Tutti Oh Forse la vittoria Potremmo portarcela A casa Esisi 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 Qualificazioni Ci siamo andati A decretare Perché andremo A decretare La nostra vittoria Da donne Sì Jungle roll L'ultima partita Che Esisa Potrà giocare Per voi Quindi andiamo Che poi inizieremo A shoppare Tutto quanto E iniziamo A muoverci Su questo rullo Perfetto No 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 Non morire No ci sono dei playerini davanti Fate passare davanti me Che sono più bella di voi Questo si chiama God No mi hanno superato No dovevate far passare me Era la più bella Oh sì Sì Duleroth Guarda qua Guarda qua chi c'è C'è Esisa La più bella E la più forte E è arrivato il momento Di farvi vedere Quanto potremo shoppare oggi 500 dollaroni Perché noi siamo Esisa ovviamente Guadaglio tantissimo Perché Youtube Mi ama Quindi andiamo subito Nello shop E vi dimostrerò E vi andremo a decretare Quanti skin potremmo prenderci Esise Ed Esisi Siamo pronti Con questi 500 euro A fare la ruota Costosissima Guardate qua Boom E possiamo girare la ruota Che abbiamo pagato Con i nostri 500 euro Vediamo cosa potrà uscirci Oh sì Esisa Qualcosa di bello Per Esisa Nooo Le maestrazioni 15 gemme Ma sono tantissime per me Oh cavalieri miei Mamma mia Sono emozionata Oh sì Guardate il mio vizio da donna Perché oggi Abbiamo shoppato i nostri 500 euro E sono diventato Esisa Per 24 ore Mi raccomando Lasciate un bel like Ad Esisa E noi ci becchiamo alla prossima Amorini miei E andiamo Tutti da Esisa Let's go Ah per un'altra cosa Esisa Poi pagami 500 euro Per la mia busta paga Grazie del bonifico Grazie del bonifico Grazie del bonifico